Giampaolo Barcelloneta, la mente e la creatività Come stai Fausto? Ascolta, tu ami il popolo sardo, vero? Come no? La Sardegna, il popolo sardo, tutto, cioè molto bello, tutto Vieni sempre qua, ci vediamo in Cosa Smeralda Vengo, vengo, ci conosciamo da tempo Tu devi dimostrare ai sardi che ami il popolo sardo Io ti voglio mettere alla proposta Aio! Proviamo? Eh Vediamo se ci stai Entriamo dentro Entriamo un attimo Camera, non seguimi Salve! Caro Fausto Adesso io ti metterò alla prova Non ti puoi tirare indietro, eh? Eh, ormai Va bene Allora, acchiappa questo Sì Intanto questo è un sughero sardo Ah, bellissimo Questa è una berritta sarda Originale Originale Ecco, tu questa te la devi mettere Vai Grazie a Dio c'hai sempre i capelli Ok, come sto andando? Benissimo Benissimo E' bellissimo Eccola qua Adesso Cosa ti piace della sardegna? La salsiccia? Cosa ti piace? Vabbè, io ho mangiato di tutto Il formaggio di ghiaccia Il formaggio di ghiaccia Dammi una mano Il porcetto Eccetera Eccetera Allora Questo è il formaggio con i vermi Ah Questi sono i vermi Questa è già una cosa che ho già visto Sai cosa devi fare tu? Niente Devi mangiare questo formaggio con i vermi No, io questo lo faccio mangiare da tua sorella Ma no Porca miseria Mi Lo mangi? No, no, assolutamente no Guarda, io te lo faccio assaggiare perché è buono Eh Proviamo Proviamo Allora, acchiappa questo Ma io mi ricordo una volta che ho mangiato un formaggio con i vermi Ma era una roba Stranissimo Guarda Un formaggio stravecchio Per i sardi lo devi fare Dai, dai, dai Se non c'è un goccio di vino dopo non c'è un goccio No, no, assaggia, assaggia È buono? No Fa schifo No Fa schifo e voglio un bicchiere di vino per buttare giù sta schifezza qua Comunque siamo riusciti a far mangiare il mio amico Fausto il formaggio con i vermi Madonna che schifo Ciao, ciao Gianna non perdeva neanche un minuto per fare l'amore E vai La notte la festa è finita E prima la vita La gente si stesse Comincia un mondo Un mondo diverso Ha fatto di sesso Un mondo diverso Un mondo diverso Un mondo diverso Comincia un mondo diverso E non aud 허�視